il coppo pirandello che bevuto no appena tre bicchieri forse il vino lo eccitava più del solito per l'animo in cui era dalla mattina e anche per ciò che aveva in mente di fare quantunque non ne fosse ancora ben sicuro già da parecchio tempo aveva un certo pensiero segreto come in agguato e pronto a scattar fuori al momento opportuno lo teneva riposto quasi all'insaputa di tutti i suoi doveri che stavano come ersute sentinelle a guardia del reclusorio della sua coscienza da circa 20 anni egli vi stava carcerato a scontare un delitto che in fondo non aveva recato male se non a lui ma sì che aveva ucciso lui infine se non se stesso chi strozzato se non la propria vita e per giunta la galera da 20 anni gli sarà chiuso da sé se li era piantati a guardia da sé con la baionetta in canna tutti quegli rsuti doveri così che non solo non li lasciassero mai intravedere una probabile lontana via di scampo ma non lo lasciassero più nemmeno respirare qualche bella ragazza gli aveva sorriso per via allerta sentinella allerta sto e chi era più lui adesso ecco qua uno che faceva schifo propriamente schifo a sé stesso se si paragonava a quello che avrebbe potuto e dovuto essere un gran pittore sì signori mica di quelli che dipingono per dipingere alberi e casa montagne marine fiumi giardini donne nude idee voleva dipingere lui idee vive in vivi corpi di immagini come grandi bevuto sì un tantino sì aveva bevuto ma tuttavia parlava bene nardino parli bene nardino sua moglie lo chiamava così nardino per dio ci voleva coraggio un nome come il suo bernardo morasco divenuto in bocca a sua moglie nardino povera donna così lo capiva lei ino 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 e bernardo morasco passando il ponte da ripetta al lungotevere dei mellini si rincaicò con una manata il cappellaccio sulla volta chioma ricciuta già brizzolata e pianto agli occhi sbarrati ileri parlanti in faccia una povera signora tempatella che gli passava accanto seguite da un barboncino nero lagrimoso che reggeva in bocca un involto la signora sussultò dallo spavento e al barboncino cadde di bocca l'involto il morasco restò un momento mortificato e perplesso aveva forse detto qualche cosa a quella signora oddio non aveva avuto la minima intenzione di offenderla parlava con sé e sua moglie parlava povera donna anche lei si scrollò ma che povera donna adesso sua moglie era ricca i suoi quattro figliuoli erano ricchi adesso suo suocero era finalmente crepato e così dopo vent'anni di galera egli aveva finito di scontare la pena vent'anni addietro quando ne aveva venticinque aveva rapito a un usuraio la figliuola poverina che pietà timida timida pallida pallida con la spalla destra un tantino più alta dell'altra ma lui doveva pensare all'arte non alle donne le donne lui non le aveva potute mai soffrire per quello che da una donna poteva aver bisogno quella poverina anche quella poverina bastava ogni tanto con gli occhi chiusi là e addio la dote che si aspettava non era però venuta quell'usuraio del suocero dopo il tratto non sarà dato per vinto e tutti allora si erano attesi da lui che fallito il colpo abbandonasse quella disgraziata all'ira del padre e al disonor buffoni come in un libretto d'opera lui ecco qua invece come sarà ridotto lui per non dar questa soddisfazione alla gente e a quell'infame usuraio non solo non aveva mai una parola aspera per quella poverina ma per non far mancare il pane prima a lei poi ai quattro figliuoli che gli erano nati via sogni via arte via tutto là tordi per tutti i negozianti di quadretti del genere cavalieri piumati e vestiti di seta che si battono a duello in cantina cardinali parati di tutto punto che giocano a scacchi in un chiostro ciocciarette che fanno all'amore in piazza di spagna butteri a cavallo dietro una staccionata tempietti di vesta con tramonti al tuorlo d'uovo rovine d'acquedotti in salsa di pomodoro poi tutti peggio fattacce di cronaca per le pagine a colori dei giornali illustrati pori in fuga e crolli di campanili guardie di finanza e contrabandieri in lotta salvataggi eroici e pugilati alla camera dei deputati ci sputavano sopra adesso mogli e figliuoli a queste belle fatiche da cui per tanti anni era venuto loro un così scarso pane gli toccava anche questo per giunta la commiserazione derisoria di coloro per cui si era sacrificato martoriato distrutto diventati ricchi che rispetto più che considerazione potevano avere per uno che si era arrabbattato a metter su sconci pupazzi e caricature per lasciargli tant'anni quasi morti di fame ma per dio voleva averlo orgoglio di sputare anche lui ora a sua volta su quella ricchezza di provarne schifo ora che non poteva più servirgli per attuare quel sogno che gliel'aveva fatta un tempo desiderare era ricco anche lui allora ricco d'anima e di sogni che scherno l'eredità del suocero tutto quel denaro ora che il sentimento della vita gli si era indurito in quella realtà insipida squallida come un terreno serpigno pieno di cardi spinosi e di sassi aguzzi nido di serpi e di gufi su questo terreno ora la pioggia d'oro che consolazione e chi gli dava più la forza di strappare tutti quei cardi di portare via tutti quei sassi di schiacciare la testa a tutti quei serpi di dare la caccia a tutti quei gufi chi gli dava più la forza di rompere quel terreno e rilavorarlo perché vi nascessero i fiori un tempo sognati quali fiori più e ne aveva perduto fino anche il seme là i pennacchioli di quei cardi tutto era ormai finito per lui ce n'era accorto bene vagando quella mattina libero finalmente fuori dalla sua carcere perché la moglie e i figliuoli non avevano più bisogno di lui era uscito di casa col fermo proposito di non ritornarvi mai più ma non sapeva ancora che cosa avrebbe fatto né dove sarebbe andato a finire vagava vagava era stato sul gianicolo e aveva mangiato in una trattoria lassù e bevuto sì bevuto più di due tre bicchieri la verità era stato anche a villa borghese stanco sarà sdraiato per due ore sull'erba di un prato e sì forse per il vino aveva anche pianto sentendosi perduto come in una lontananza infinita e gli era perso di ricordarsi di tante cose che forse per lui non erano mai esistite la primavera le brezza del primo tepore del sole sulla tenera erba dei prati i primi fiorellini timidi e il canto degli uccelli quando mai per lui avevano cantato così gioiosamente gli uccelli che strazio in mezzo a tutto quel verde così vivido e fresco di infanzia sentirsi grigi i capelli arida la barba sapersi vecchio riconoscere che nessun grido poteva più rompere a lui dall'anima che avesse la gioia di quei trilli di quel cinquettio nessun pensiero più nessun sentimento nascere a lui nella mente e nel cuore che avessero la timidità gentile di quei primi fiorellini la freschezza di quella prima erba dei prati riconoscere che tutta quella delizia per le anime giovani si era convertita per lui in una infinita angoscia di rimpianto passata per sempre la sua stagione chi può dire l'inverno quali tra tanti alberi sia morto tutti paiono morti ma appena viene la primavera prima uno poi un altro poi tanti insieme rifioriscono uno solo che tutti gli altri finora avevano potuto credere come loro resta spoglio morto era lui fosco angosciato era uscito da villa borghese aveva attraversato piazza del popolo imboccato via ripetta poi sentendosi per questa via soffocare aveva passato il ponte e giù per il lungo tevere dei mellini mortificato ancora per lo sgarbo involontario fatto a quella signora dal barboncino nero incontrò là un mortorio che procedeva lento lento sotto gli alberi rinverditi con la banda in testa dio come stonava quella banda meno male che il morto non poteva più sentirla è tutto quel codazzo d'accompagnatori la vita ecco si poteva felicemente definire così la vita l'accordo della gran cassa coi piattini nelle marse funebri gran cassa e piattini non suonano mai d'accordo la gran cassa rulla a tratti per conto suo come se ci avesse i cani in corpo e piattini cing cing per conto loro fatta questa bella riflessione e salutato il morto riprese ad andare quando fu al ponte margherita si fermò dove andava non si reggeva più sulle gambe dalla stanchezza perché aveva preso per via ripeta ora passando il ponte margherita si ritrovava di nuovo quasi di fronte a villa borghese no via avrebbe seguita da quest'altra parte il lungo tevere fino al ponte flaminio ma perché che voleva fare insomma niente andare andare finché c'era luce oltre ponte flaminio finiva l'arginatura ma il viale seguitava spazioso alto sul fiume a scarpa sulle sponde naturali con una lunga staccionata per parapetto a un certo punto bernardo morasca scorse un sentieruolo che scendeva tra la folta erbetta della scarpata giù alla sponda passò sotto alla staccionata e scese alla sponda abbastanza larga lì e coperta anch'essa da folta erba e si sdraiò le ultime fiamme del crepuscolo trasparivano dai cipressi di monte mario lì quasi di rimpetto e davano alle cose che nell'ombra calante ritenevano ancora per poco i colori come uno smalto suavissimo che mano a mano si incupiva via più e riflessi di madre perla alle tranquille acque del fiume il silenzio profondo quasi attonito era lì presso però non rotto ma per così dire animato da un lerto cupo tonfo cadenzato a cui seguiva ogni volta uno scocciolio vivo incuriosito bernardo morasco si rizzò sul busto a guardare e vide dalla sponda allungarsi nel fiume come la punta ad una chiatta nera terminata in una solida asse che reggeva due coppi due specie di nasse di ferro giranti per la forza stessa dell'acqua appena un coppo si tuffava l'altro veniva fuori dalla parte opposta sgocciolante non aveva mai veduto quell'arnese da pesca non sapeva che fosse né che significasse e rimase a lungo stupito e accigliato a mirarlo compreso quasi da un senso di mistero per quel lento moto cadenzato di quei due coppi là che si tuffavano uno dopo l'altro nell'acqua per non prender che acqua l'inutilità di quel girare monotono un così grosso e cupo ortegno gli diede una tristezza infinita si riaccasciò sull'erba gli parve che tutto fosse vano nella vita come il girare di quei due coppi nell'acqua guardò il cielo in cui erano già spuntate le prime stelle ma pallide per l'imminente alba lunare si annunziava una serata di maggio deliziosa e più nera e più amara si faceva mano a mano la malinconia di bernardo morasco a chi gli levava più dalle spalle quei venti anni di galera perché anche lui potesse godere di quella delizia quando anche fosse riuscito a rinnovarsi l'animo cacciandone via tutti i ricordi che ormai sempre vi avrebbero amareggiato lo scarso piacere di vivere come avrebbe potuto rinnovarsi il corpo già logoro come andar più con quel corpo in cerca d'amore anzi amore senz'altro bene era passata per lui la vita che poteva o sì poteva essere bella e tra poco sarebbe finita e nessuna traccia sarebbe rimasta di lui che pure aveva un tempo sognato ad avere in sé la potenza di dare un'espressione nuova un'espressione sua alle cose che vanità quel coppo che il fiume del tempo faceva girare tuffare nell'acqua per non prendere che acqua tutt'antratto si alzò appena in piedi gli parve strano che si fosse alzato avvertì che non si era alzato da sé ma che era stato messo in piedi da una spinta interiore non sua forse di quel pensiero riposto come in agguato dentro di lui da tanti anni era dunque venuto il momento si portò attorno non c'era nessuno c'era il silenzio che formidabilmente sospeso attendeva il fruscio dell'erba a un primo passo di lui verso il fiume c'erano tutti quei fili d'erba che sarebbero rimasti lì tali e quali sotto il chiarore umido e blando della luna anche dopo la sua scomparsa da quella scena bernardo morasco si mosse per la sponda ma solo quasi per curiosità di osservare da vicino quello strano ordegno da pesca scese sulla chiatta in cui stava confitto verticalmente un palo presso i due coppi giranti ecco reggendosi a quel palo egli avrebbe potuto spiccare un salto balzar dentro a uno di quei coppi e farsi scodellare nel fiume bello nuovo sì e afferrò con tutte e due le mani il palo come per far la prova e sorridendo convulso aspettò che il coppo che orora si tuffava di là nell'acqua facesse il giro come venne fuori di qua man mano alzandosi mentre quell'altro si tuffava veramente fece un balzo e vi si cacciò dentro con gli occhi strizzati i denti serrati e il volto contratto nello spasimo dell'orribile attesa ma chi è il peso del suo corpo aveva arrestato il movimento rimaneva in bilico dentro il coppo riaprì gli occhi stordito di quel caso fremente quasi ridente oddio non si muoveva più ma no ecco ecco la forza del fiume vinceva il coppo riprendeva a girare per dio no aveva atteso troppo quell'esitazione quell'arresto momentaneo dell'ordegno per il peso del suo corpo gli era già sembrato uno scherzo e quasi ne aveva riso ora oddio guardando in alto mentre il coppo si risollevava vide come schiantarsi tutte quelle stelle del cielo e istintivamente in un attimo preso dal terrore bernardo morasco stese un braccio al palo tutte e due le braccia vi s'abbracciò con uno sforzo disperato che alla fine si guizzò dal coppo in piedi sulla chiatta il coppo con un tonfo violentissimo per lo strappo si rituffò schizzandogli una zaffata d'acqua addosso la brividì erise quasi mitrì di nuovo convulso volgendo gli occhi in giro come se avesse fatto lui ora uno scherzo al fiume alla luna e ciprecci di monte mario e l'incanto della notte le apparve ritrovato con le stelle ben ferme e brillanti nel cielo e quelle sponde e quella pace e di quel silenzio